L'associazione sportiva di Scobolo di Sciacca ha dominato a Palazzola Creide nel Siracusano i campionati regionali di ginnastica aerobica. La società seccense, vincendo 11 titoli, ancora una volta si conferma capofila del movimento della ginnastica aerobica siciliana. Tutti gli atleti in gara si sono piazzati sul podio nelle categorie dei settori silver eccellenze e gold, espressioni massime della ginnastica aerobica di qualità della Federazione Ginnastica d'Italia. Hanno vinto, nelle rispettive categorie, Alice Ciaccio ed Enea Pifferi, Gaia Allegro e Ilari Di Mino. Per Pifferi, Allegro e Di Mino, successo anche nella gara individuale. Nelle altre categorie, vittorie per Alele Internante, Tosca Caracappa e Andrea Tornetta. Quest'ultimo si è ripetuto nella coppia mista e nel trio, insieme a Maria Andrè Barsalona e Tosca Caracappa. Nelle categorie a gruppo, i campioni regionali sono Greta Cilino, Irene Ingrao, Giulia Mustacchia e Maria Vittoria Russo. Infine, Argento per Elena Mustacchia, Nadine Caracappa, Emma Monastero, Serena Sabella e Giulia Puleo. Bronzo per Susanna Pagano e Morena Piazza. Nella trasferta siracusana, la discobolo sciacca era presente con tecnici e dirigenti quasi al completo. Sono davvero orgogliosa di questo gruppo, ha commentato la tecnica Tiziana Maniscalco, ma allo stesso tempo maturo la consapevolezza che lavorando duro si può migliorare ancora. Per Marinella Riggio, direttrice tecnica regionale della Federazione Ginnastica d'Italia, la ginnastica aerobica siciliana è molto cresciuta. Seppure il nostro resti sempre uno sport di nicchia, riesce sempre a regalarci grandi soddisfazioni e splendidi risultati. Pippo Bullo, presidente tecnico del sodalizio sportivo di Scobolo, si sofferma sulla compattezza del gruppo. I risultati sono il frutto della fiducia di tante famiglie che ci affidano i loro figli impegnati ogni giorno tra studio e sport. Sono molto ottimista, siamo tra le massime espressioni della ginnastica aerobica siciliana e ci prepariamo ad affrontare il prossimo campionato interregionale che si terrà in Campania nel mese di aprile.